Va bene, va bene, dai, let's go Possiamo rubare ulti di fido stick Madonna, se è forte Ulti di smolder, non ho capito come si usa me La tiro sempre troppo corta, non so come mai Gianna valida, timo L'ulti di timo come funziona il Silas invece? Mica ti fa tirare solo un fungo 3, ma 3 ce l'hai staccati instant, non credo Perché se hai 3 funghi staccati instant è broken 3 funghi staccati instant Madonna, fortissimo allora Giurda allora l'ulti di timo a rubare I funghi sono strarotti in fight Andiamo in vado, va Abbiamo Lux, abbiamo Silas Siamo forti Venite, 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 boys Dovete solo mettervi qua Prego, andate lì Scongiuro Già hanno sbagliato patty, vabbè Questo si chiama Wild Raven in full capsule Questo Twitch Sarà un individuo pericoloso sicuramente Se ci va bene è razzista Ok, questa ward era loro Ah, sì, era loro Ehi, le figge di fido stick Ma se... Ma continuiamo l'invade, ragazzi Guarda siamo forti livello 1, eh Sai, la slux Twitch We're strong E dai cazzo, trastatemi, mannaggia I was hiding Oddio, pazzo Volevo prendere l'esperienza, cazzo Mi sono fatto spottare, però Stavo per flashare Madonna, una tentazione Non puoi capire Ma perché non baffano? Un po' Salas in giungla Bro, ma che sono sti danni che subisco per fare un campo? I Raptor Guarda quanta vita ho Ma che diamine Ma non ha senso Ma ne baffate sto champion di merda, cazzo Ma posso fare un campo e essere morto? Cioè, ditemi un non jungler Gianna clira meglio Bro, ma non ha senso Cioè, ok, che Salas non è prettamente un jungler Ma non può clirare meglio Gianna di Salas Timo Dieci volte meglio Cento volte meglio Altro che dieci Oh mio Dio, no? Com'è successo, bot? Trego, resisti Trego, resisti Ma sono su una ward, vero? Eh sì, sono su una ward Ok Chill, chill, chill Solo ho preso un po' di danni Per ridere Eh, sapevano, sapevano Vabbè, dovrei cercare di fare il gromp Che mi dà il livello 3 Però, vi dico Qua sarà dura, eh Sarà dura affaitare questo gromp Allora, era guardato il tribush Ma qua posso cancare Qua devo cancare Non è che posso cancare Prego, look, sita la spell Dai, sono super fact Di avversari Perché devono per farsi cosa Pusciare la wave No, bro Possiamo inserire così, eh Ma perché volete farvi flammare? Ma mi pare che non mi danno l'assist Si stronzi Cioè, anche merito mio Soprattutto merito mio Se abbiamo preso la kill Non poteriamo faitare Ma perché non fate prendere l'assist? Possibilmente è la kill Bastardi Ma poi hanno pure pushato la wave Mamma, che maiali Vogliamo fare botto? Vogliamo ricollare Vogliamo fare? Ah, apparentemente Lux Vuole ricollare Allora, Gianna 0-3 cos'è? Ah, dai, prego Non gli enchanter No, no, no Eh, non so, non so Non so, ragazzi C'è il livello 4 a sto punto Dovrei gankare Ma muoiono sempre prima Gli avversari Vita triste Manco Dark Harvest Ho preso Arriveranno a tempi migliori, bro Quale il cooldown della mia? Perché l'ho sfatta per... Sì, dai, ci sta Guardato Vai, dai, ci sta Questo, capo Ambeli No, no, non te lo rubare Scarrer Scarrer Non tirare il sasso Ok Meno male, meno male Ma non ho capito perché Non ha seguito invece Il mio amico Midlaner No, c'è già nato Sfiltato da morire Tornato predito Pazzo Boom Flash di Teemo Flash Ignite Omiliato Scarrer Scasca Scarrer Abbattuto Vai, io recollo Un po' di soldi Ma è l'ora di carriere un po' più farmare Quindi è confermato Sì Penso sia game over Per l'ora di carri Gianna sembra Quanto meno tiltata Sì E questo C'è un move speed Prima, dai Cambiamo Cambiamo le regole Che no Pregancare di più Eh, sì È strana Corintiax Vediamo cosa gioca Corintiax Dubble kill Si vola Performa sempre il mio size Assurdo Però Sono quasi al 6 Bene Che ha detto La ulti di Teemo Mi fa rubare i funghi Però Assurdo Guarda che roba Straforte 1, 2, 3, 4 Anche la voce Bellissimo Oh Vedi Colpito Su che lo potremmo Sì Se volevi Riscar Oh shit Ormai Ma Wait Il bulbo Non spotta Assurdo C'è il Scusami Scarner Credo sia colpa mia Posso salvarmi forse Se no la R Non credo Capiamo Un po' di blocca Morto Scarner Shame on me Vorrei rubare la R Ma Magari lui torna la R Mi spara una cannonata E muoio Eviterei Eh Ha pagato la vita Scarner Però è un bravo L'ho apprezzato Voglio l'ultimo di Fiddlestick Con l'ultimo di Graves Dimentico Sempre usare la Lich Bane Fuck Vado Vai Scarner Fai il grabbissimo Ma Sicuramente Ed è vabilissimo Su signore Se no andiamo a mid Vediamo un po' Eh Cosa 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 Ma Tutto a posto Fra Dai Non l'abbiamo presa Dai Non l'abbiamo presa Non Chiedetemi Onestamente Ho visto player più furbi In generale La mia carriera da gaming Fai salvato il Fiddlestick Non avrei impieto di curarsi Era Fai vedo come mossa Perché devi sempre criticarmi Ti odio È giusta la mia vita Però mi piace fin troppo Saras È un problema Perché alla fine fa schifo Attualmente Però è troppo divertente Il champ È difficile smettere di giocarlo Però ti porta a intare Però è veramente figo Cazzo Solo fossi in meta Vado a salutare il drago Questa è la nostra torre Lo sa Sono sicuro lo sappia Smolder Direzione sbagliata Quindi anche quegli altri No Consessi più Poi meno è ancora il mezzo Hai ragazzi Deve arrivare qua Il signor Dildo Stick Siamo a tenderlo Soprattutto mi rubo La sua ultimate Adesso come Ma se faccio RR Mi spotta Perché mi champion Sciuto al cespuglio Però Deprimente Cazzo deprimente Sta roba Era così contento Ero preso a ult Ma dovresti Bloccare Sei un Sei un criminale Sei Era tutto calcolato Eh lo so Infatti Ora secondo me Quello che La parte più giro Mi usa la sotto Al mente La R E mi sembra Comunque una parte Importante Considerando Il concept Del campione Rubare la R Degli avversari Però fatico Essere veloce Nel prenderle E capire Qual è la migliore Insomma è così Dici che non è così Importante la R Dopodutto Dopodutto Piattolo Piattolo Ma scan Perché sbatto nel muro Ti stupio Sefa Eh vabbè Milare di aljan Se non mi c'è Timotipa in stealth A queste parti Ora che faccio Fungo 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 Però Geniale Assurdo Però ma ne hai più una Almeno la E Non dico le altre Ma almeno la E Che cazzo Worth it Ah senti Tim è morto Per quanto mi riguarda È andata bene Dai no Con l'ultili team Siamo stati astuti Qua Qua ne abbiamo fatto Un bonus Sono sicuro Se spendo 3.000 gold Probabilmente funziona anche meglio Sia l'ultili team Che il champ In generale Ma grid Adesso prendo anche il pet Però si vola in giungla Faccio questo Perché mi dà speed Ok Vabbè Incredibile teammates No Era mia quella Un po' reportabile La Gianna Così a naso Mi verrebbe a dire Maledetti Gianna player Ah come funziona La race mode Ragazzi Vi giuro Non so La race mode Guarda Ah è così che funziona Poggers Guarda che bella la speed No assurda la speed Del pet No Ok Cose Succedono cose Fight this Vai Bro Faitelo cazzo Io ci sono eh Non so se che ho guardato in realtà Dietro sicuramente si Eh vabbè niente Non sa niente Ah ma la torre è tipo one hit Flash in della rata Morirà No Sad lì no C'è il red Sì sì l'area grey Su twitch Super weird Eh il cono Quello è il cono Così Sì sì Sembrava anche a me Sembrava È il cono Colpa del cono Vabbè a questo punto aspettiamo Bot qualcuno che arriva a faitare Se no c'è questa torre Penso sia tipo two hit Per me con leech vein Eh Mi rinunciamo ai gold Peccato Vorrei comprare scarpe Sono lento sono Cioè non lentissimo Perché ho il pet Tu però Potrei dirittare L'avversario è uno tipo Smesso di giocare Non vedo nessuna parte Sarebbe comprensibile anche Oh salve Vabbè Faker on Silas Vabbè Faker on Silas Massimo esperto del Silas Ormai Inarrestabile Mi sono molto sicurato Ah perché è diventato Quello che dà Il buff fatto alla squadra Ci sta 3000 gold Cosa ci compriamo ragazzi Mi sa che non ci compriamo Le scarpe alla fine Facciamo void stuff Penetriamoli Void stuff Ah devo fare crit o bloom Sarebbe la versione Farta della void stuff Sentiamo a roppere il cazzo Comunque non è male Penso Ma non ho mai preso Ulti graves in questo game Dai possiamo prendere una volta Ulti graves Che cazzo Vediamo E' che è il mio momento boys Allora Non ho hitato tutto Che voglio Dai ti prego Vieni da me Eh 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 Che dia prezioso Che state Gianna Ah secondo me Secondo me frex Che chiudo alla fine Or maybe Maybe Capiamo Tarata in stealth Se l'hai scopresa Non ci dice Non ci dice Scusate Sbagliato Ho capito ma è uno Undici con Gianna Dai Non è un bel gesto La parte sua questo Ne va a fare baron Così chiudiamo Per se ho un'idea Mi sembra anche Sensato Mi sembra Tanca scarnerista Un po' meglio Così evito di morire Al baron Carne E dici Preste andare vicino Alla Grazie Buon signore Sai Finalmente ci andremo A scammare Altigraise Forse No vado a cercare Magari stai regolando Qua dai Stai regolando Libro Cazzo Ho ragione Vabbè No mi sono scammati Da tutti Non eccellente Utilizzo della mia Dell'ultimate Graise Che dannini alle torri Però Ce l'hai scarned Non ce l'hai scarned Allora Opiliamo questo affare Qui Sto carretto Pure ci sta Alla fine Graba Graba qualcosa Scarned Aia Allora Metto un po' di Fuggetti Guarda Ne avevo quattro Stavolta Se ne vedo più alto Ci sta Frider stick Al mio blu Abbiamo la talpa Corro Non riesco a prendere Un ass Magari un fungo Dai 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 Allora siamo tutti A cercare Fider stick Pagliacci Non siamo Questo game è un po' troppo facile Mannaggia Troppo quando picco Sara Succede ragazzi Ormai È passato molto tempo Da quando giocavo Sara Staventavo il game Ma la posso già riprendere Figata Certamente è poco cooldown Ah no Ah no Quella è C'è una cagata Uff Close Però Graba la mano Graba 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 E lei ragazzo Non male Non male Sera Scaming Che partita strana Però Gianna è da reportare Reportiamo la Gianna E andiamo next Miss Cuddles Nel senso che le mancano O che proprio lei Ha la signora Capito Signora Coccole Non c'è nemmeno primi danni Reportiamo Gianna Per favore E andiamo alla prossima Anche Fido e Stick era particolare Sì però Sono anche d'accordo con te Ma secondo me Quasi comprensibile Nel senso che comunque Stia giocando con una Gianna Che trolla Quindi Gianna perché è intato O perché Gianna Entrambe le motivazioni Sono più che invalide Onestamente Anche Fido e Stick Anche Fido e Stick